Non fatevi fregare dall'aspetto ideologico delle questioni, non troppo perlomeno. L'ideologia è importante, ma soltanto quando hai i piedi piantati per terra, non per aria. Bentornati su Breaking Italy. Innanzitutto, buon inizio 2018. Partiamo parlando poco di politica. Ok, un pochino di politica, perché tra 6 secondi saremo al voto ad eleggere un Parlamento incasinato che dovrà dare sostegno a un governo ancora più incasinato che rischierà di durare meno di uno starnuto. Ma prima ci sarà la campagna elettorale. Se qualcuno vi desse via libera al mangiare tutto quello che volete, quando volete, al non pagare l'affitto e le bollette e le tasse e la benzina, all'andare al lavoro quando vi pare, lo fareste? No, non lo fareste. Lo vorreste fare, perché la fantasia di fuggire dalle responsabilità per approdare in una nuova realtà, una nuova relazione, un nuovo giro di amici, una nuova famiglia, un nuovo mondo che non ha problemi ed è perfetto e non prevede nessun compromesso, è tipicamente umana, è comune a tutti. Ma è anche tipicamente fantastica. Non c'è, e lo sapete. Anzi, sapete benissimo che per ogni cosa c'è un prezzo da pagare. È lo stato delle cose nel nostro universo. Tiri la coperta di qui, ti copri il naso dal freddo, fantastico. Ma i piedi? Chi li proteggerà dal freddo e soprattutto dai mostri che notoriamente stanno sotto al letto in attesa che la coperta vi scopra i piedi? E quanto mi costerebbe in termini di risorse, di fatica e di tempo provare ad allargarla la coperta nel caso? Cosa devo sacrificare per farlo? Insomma, giocate un qualsiasi videogioco gestionale e ci saremmo capiti. Il Partito Democratico, ad esempio, ha proposto di abolire il canone Rai. È giusto? Può esserlo. Può non esserlo, ma se si discute soltanto in astratto non si va da nessuna parte. Da quando il PD lo ha ficcato in bolletta, il canone Rai, è diventato più difficile eluderlo e a quanto pare da questo nuovo sistema, che paradossalmente lo ha abbassato effettivamente il canone, si è generato un incremento dei proventi di 272 milioni di euro, aiutando la Rai, oltre la buona resa dei proventi pubblicitari, a tornare in attivo. Certo, questo non ci ha impedito di avere Amadeus con altra gente su Rai 1 a Capodanno a cantare canzoni anteguerra o di dover leggere le successive analisi che hanno decretato il successo di Zolan Baradan, ma quello è un altro discorso di degrado e comunque basta chiudere gli occhi, le orecchie e le vie respiratorie per non accorgersene minimamente. Se tu quei soldi li levi, la Rai dovrà essere finanziata o da sola, ed è improbabilissimo, o con la fiscalità generale. E qui è il primo problema, comune a tutte le altre proposte di tutti gli altri partiti. Che in Italia ci si dimentica che la fiscalità generale, i soldi delle tasse, non sono dello Stato. Tipo quando si dice questo chi lo paga? Ma lo paga lo Stato. No, lo Stato è disoccupato e gira in salotto con la canottiera sporca. I soldi sono dei cittadini. Quindi non è il caso di discutere se il canone sia bello o brutto, ma prestare attenzione a come questo dovrebbe avvenire, quando dovrebbe avvenire e se sarebbe conveniente per tutti. Magari la Rai ti sta pure sulle balle. Io, se non fosse per Alberto Angela, non la guarderei mai. Ma l'abolizione si vale il vedere aumentato qualcos'altro o tagliato qualche servizio per far tornare i conti? E ancora, la Rai è davvero in grado di diventare come una TV privata, come Mediaset, che vive solo della pubblicità? È in grado di offrire un servizio pubblico decente allo stesso modo, dovendo avere a che fare con la paura tipica delle emittenti private di pestare i piedi allo sponsor, che potrebbe ritirare i suoi spot? Guardate l'Apocalypse su YouTube. Occhio a come sempre più creators stiano cambiando sistema o formati per sostenere i propri contenuti, con un canone. Si fa presto a dire aboliamolo il canone, e la parola abolizione nasconde quasi sempre o il verbo mutare o invece il verbo riformare. Questo discorso vale per tutte le promesse che sentiremo ripeterci in questi mesi, tutte, nessuno escluso. Liberi e uguali, super sinistra, mega rossista, propone di abolire le tasse universitarie. Bello o brutto? Boh, ma attenzione! È una proposta di destra o di sinistra innanzitutto. È giusto che anche chi può permetterselo non contribuisca al sostentamento dell'università, che siano tutti esentati, anche i ricchi? E se sì, se lo vogliamo fare, per me può anche starci. Siamo però pronti a pagarne il prezzo? Di nuovo lo stesso discorso, perché anche qui c'è un prezzo. Se il sistema universitario italiano ti costa 100 e improvvisamente quei soldi non entrano più dalle tasse universitarie direttamente, si devono spostare di nuovo sulla tassazione generale, scatenando o aumenti
o tagli, perché lo Stato è disoccupato e ha bisogno dei tuoi soldi, proprio come per il canone. E non solo, se apri a tutti, crei l'effetto parcheggio e i costi lievitano, andando ben oltre il 100 iniziale. Quindi, siamo pronti anche a pagare il prezzo di avere tutte le facoltà a numero chiusissimo, ad esempio, con dei sistemi che rimbalzino chi smette di dare esami regolarmente? Non si è sentita molto questa clausola in giro, vero? Doveva essere scritta in piccolo. In queste settimane capiterà spessissimo, o spesso perlomeno, di parlare della campagna elettorale. Cercherò di farlo, come al solito, in modo un po' canzonatorio, fuori perlomeno, e accumulando invece piccoli calcoli e grumi di stress e minuscoli trombi sanguigni pericolosissimi all'interno. Ma vorrei riportare al centro una questione che secondo me è importante. Promettere è gratis, ma implementare ha difficoltà e conseguenze enormi. E mentre un politico, nel momento nel quale scende dalla poltrona dopo 5 anni, viene purificato di tutte le colpe, il conto lo pagate voi sempre, spesso per decenni, e non potete esimervi. Lo pagate con l'aumento dell'IVA, lo pagate con la legge Fornero, lo pagate con i contratti a progetto dell'era berlusconiana, ve li ricordate? Lo pagate con i tagli alle forze dell'ordine, nelle accise alla benzina, con i tagli alla scuola, alla sanità pubblica e così via. In qualche modo tutto deve tornare tanto, perché lo Stato è disoccupato e a pagare per lui siete voi. Vi dice che vi ama e cambierà, ma non cambierà mai. Non fate gli adolescenti innamorati. La politica in questo momento sta vendendo promesse, ma non è poi obbligata ad esaudire alcunché, né nelle forme né nella sostanza, e nessuno in Italia soprattutto le va mai a chiedere il conto quando poi le cose sono andate male. È un po' un investimento che altri fanno per voi e che voi di nuovo dovrete pagare volenti o nolenti. Questo ovviamente non significa che allora non si possa fare niente, sia chiaro, o che il voto non conti, anzi, o che la politica non sia anche desiderio, suggestione, promessa, ne parliamo dopo di questo. Probabilmente, mai come in questo passaggio, pochi voti faranno delle differenze enormi negli equilibri parlamentari. Bisogna soltanto tenere a mente che i vostri interessi, i nostri interessi, coincidono soltanto parzialmente con quelli della politica, che ora ha interesse a farsi eleggere e a rappresentare quindi degli ideali, non delle soluzioni. Quelle vengono dopo forse, ora è il momento di vendere, perché i politici sono mercenari, non paladini, e quindi ora vendono fantasie. Sicurezza, reddito di cittadinanza, tasse bassissime, alzare le pensioni, abolire la legge Fornero, abbandonare l'euro, abbattere il sistema a colpi di referendum e così via. Tutte cose che però arrivano con un peso sulla bilancia, che va controbilanciato con qualcos'altro. E come sappiamo, non esistono cibi che non ingrassano, e come sappiamo che non esistono lavori dove non si lavora, dovremmo sforzarci di vedere oltre il fumo delle promesse che ideologicamente ci sembrano più allettanti, perché in politica, come nella vita, non esistono scorciatoie, solo la fantasia di non averle ancora trovate. Ah, che bello essere tornati, cari miei, eh? L'avete sentito il discorso di Oprah durante i Golden Globes? Durante la cerimonia che premia film e serie TV, la famosissima personalità televisiva e imprenditrice Oprah ha pronunciato un discorso durante la consegna di un premio speciale alla carriera, riassumibile in effetti in una di quelle storie fuori dal comune che vedono qualcuno nascere poverissimo, è parte di una minoranza svantaggiata e riuscire comunque a diventare una delle figure più ricche e celebri del paese. Ed è proprio su quello, sui natali umili, sull'essere donna e sull'essere nera, che ha gravitato l'intero discorso. E sti cazzi, direte voi. Certo che sì, sti cazzi. Ma anche no. Oprah è data da un sacco di voci, anche nel giornalismo, come possibile futura alleata o addirittura protagonista delle prossime elezioni presidenziali. Si pensa possa essere di fatto il volto dei democratici al prossimo giro, e ho visto reazioni molto diverse al suo discorso e a questa idea. Ve lo lascio in descrizione il discorso, se mi ricordo linko anche la traduzione. Essenzialmente il dibattito è Oprah presidente sì, Oprah presidente no. Sì, dicono alcuni, perché è una donna che rappresenta il famoso American Dream, ma senza che questo suo essersi arricchita l'abbia fatta diventare avida o lontana dal popolo. Anzi, Oprah è notoriamente molto generosa e vicina a tematiche considerate basse, quindi lontana dalla radical sciccheria che si appiccica in fronte a chiunque di questi tempi, pure a me, che sono sempre stato un poveraccio.
C'è un bell'articolo su Repubblica in merito, al termine radical chic, non alla mia paracciaggine. D'altra parte alcuni dicono che sì, opera bella, opera brava, eccetera, eccetera, ma sarebbe il caso che a guidare il paese gli americani smettessero di infilarci attori e celebrità e ricominciassero a eleggere politici formati. Anche se di Obama proprio la formazione internazionale di respiro europeo fu uno degli aspetti che gli valse critiche di poco americanismo, quindi è sempre tutto relativo. Quello che è interessante del discorso è stata però la forza e il trasporto che è stato in grado di evocare, secondo molti. A me sono letteralmente venuti i brividi a sentirla parlare di speranza, di futuro e di cambiamento, senza che a queste parole fosse necessariamente legato un nemico pericoloso da abbattere, qualcuno a cui dare la colpa di ogni cosa e via così. Anzi, il fatto che la questione Me Too, quindi abusi, Weinstein, Spacey e compagnia bella, sembri aver cambiato qualcosa, fosse centrale nel palco alla fine, pronunciato da una donna così potente, di fronte a così tanta gente, mentre io, ve lo ricorderete, ero partito dicendo che probabilmente non sarebbe cambiato nulla dopo i primi scandali, mi ha un po' regalato la speranza di essermi sbagliato. Quella capacità di leadership, di provare a far sognare, ispirare gli altri, è una delle abilità molto importanti in un leader. Indubbiamente quell'Oprah ce l'ha. Detto tutto questo, il presidente del Consiglio Gentiloni è stato intervistato alla RAI da Fazio. L'intervista è in descrizione perché va vista e devo dire di aver apprezzato l'onestà intellettuale di un passaggio nel quale ha evitato di attribuirsi la ripresa economica, le ragioni della ripresa economica, dicendo che non è stata la politica a far ripartire la macchina, ma lo sforzo collettivo di milioni di italiani che ci hanno provato e ci provano tutti i giorni. E infatti di quello parliamo. Lavoro. Vi ricordate i servizi sui giornali nazionali e internazionali, eppure le Iene ne hanno parlato in merito alle bombe sarde che vengono vendute all'Arabia Saudita, che poi le butta in Yemen, spesso sulla popolazione civile? Grandioso, perché la questione è appena diventata ancora più frizzante a quanto pare. La fabbrica in questione è in una zona isolata della Sardegna, visto che tutte le zone della Sardegna sono isolate per antonomasia. È come dire che l'acqua bagna e che qui era tutta campagna ovunque tu sia. È vero sempre. Ed è in realtà di un'azienda tedesca che la gestisce tramite una holding sudafricana, i soliti giri. Ma insomma, la produzione è qui in Italia. Fanno le bombe, le mandano in Arabia Saudita per un giro d'affari che nel 2016 a quanto pare è montato a 411 milioni di euro. Due problemi. Il primo è che alcuni paesi hanno smesso di venderle le armi all'Arabia Saudita, perlomeno di natura offensiva, proprio per l'uso poco etico che il paese farebbe di questi armamenti. Tra questi Olanda e Germania. Questo ha causato molte proteste da parte di pacifisti e organizzazioni che si chiedono come mai invece l'Italia, che il desiderio di pace ce l'ha in Costituzione, non faccia altrettanto. E di contro le proteste delle molte famiglie impiegate in un territorio che fondamentalmente di quella realtà vive e punto, e che hanno paura quindi di perdere il lavoro. Secondo problema, che ci permette di riesumare la questione di fatto. Il lavoro rischiano di perderlo lo stesso, perché la multinazionale tedesca che controlla la produzione di questi ordigni ha recentemente inaugurato, proprio in Arabia Saudita, uno stabilimento nel quale, quando sarà a pieno regime, verranno prodotte le stesse bombe che vengono prodotte qui in Italia, probabilmente a inferiori costi e stanno già lì, generando ancora più preoccupazioni e agitazioni sindacali sul territorio. Ho trovato super interessante la questione perché è una di quelle storie che è molto facile vedere in punti diversi a seconda di quanto stretto o ampio sia il respiro dell'inquadratura che si fa della questione. Se ci si focalizza su bombardamenti a civili e sul più generale vendere armi a una realtà come l'Arabia Saudita, è facile farsi un tipo di idea. Ma se si presta attenzione a un sicuro impoverimento della regione, alle sorti personali degli operai che si sono formati, specializzati eccetera, e che diventeranno probabilmente disoccupati, allora tutto assume un altro sapore, diventa più complicato. E se poi si viene pure a scoprire che si era già parlato di riconversione degli impianti e che a quanto pare i sindacati abbiano respinto l'idea, la storia cambia ancora. Prendiamola come un'ode alla complessità delle cose, giusto per ricordarci che chi si ritroverà a guidare il paese a marzo avrà un sacco di questioni di questo tipo da sbrogliare e non è facile. Oltre a quella dei sacchetti di plastica, questo è un caso gravissimo, lì
Spero intervenga l'esercito, a vedere se si può fare qualcosa così. Beh, questo era tutto per oggi. Grazie per aver guardato e ben ritrovati. Staremo assieme tutti i giorni, dal lunedì al giovedì, come di consueto, e il venerdì alle 19 in live. Teniamoci forte perché quest'anno arriverà qualche cambiamento qui su Breaking Italy, ci sto lavorando un sacco, e perché è palese che il 2018 sarà comunque un anno nel quale avremo un sacco di cose delle quali parlare. E da domani ricominciamo pure con Alfieri e Regine. Ma per oggi è tutto.